Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in libertà Sì, ciao, ciao a tutti Eccoci nello spazio dedicato ai bambini Con Stefania Ciao a tutti E... Presentami Chi sei tu? Non mi ricordo Come no? Sono Dino, il draghetto Dino Oh, il draghetto Dino Sì, ti sei scordato di me? Sì, mi ero un po' dimenticato Come fai? Senti, il draghetto Dino Sì Che cosa ci hai preparato per oggi? Una canzoncina nuova? Sì Come si chiama? Non lo so Come non lo sai? Eh, eh, mi sono scordato Anche tu ti sei dimenticato? Sì No, sto scherzando Sì, no, è capace a sputtare il fuoco Sì Ho un po' di problemini, però sì Non ce la fa ancora, è troppo piccolo Piccolo Ok, come si chiama questa canzone? Allora, si chiama Diamo la caccia al bruco Diamo la caccia al bruco Sì Wow Dai, io sono curioso di sentirla Sì Sentiamo, sentiamo È un bruco che dà sempre fastidio Conosco io uno che dà sempre fastidio Ascoltiamola, ascoltiamola Ok Ok Canta, canta, canta Cantare libertà Ero in cucina e giravo la volenta Ma il bruco me l'ha spenta Il bruco me l'ha spenta Ero in cucina e giravo la volenta Ma il bruco me l'ha spenta e non mi lascia star Dio la caccia al bruco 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 Ero nel letto Sfogliato il giornaletto Ma il bruco me l'ha letto Il brujo me l'ha letto, ero nel letto, sogliavo il giornaletto, ma il brujo me l'ha letto e non mi lascia stare. Dio lo caccia il brujo, Dio lo caccia il brujo, Dio lo caccia il brujo, che non mi lascia stare. Ero nel mare e cercavo di nuotare, ma il brujo che mi schizza, il brujo che mi schizza. Ero nel mare e cercavo di nuotare, ma il brujo che mi schizza e non mi lascia stare. ci aspettavamo no finisce così al mare fra poco andiamo tutti al mare si si che bello va bene bambini allora noi vi diamo comunque appuntamento a domenica prossima imparate la canzoncina del bruco e ci vediamo domenica prossima con Stefania e un altro amichetto che a sorpresa ci porterà a far conoscere si di nuovo io va bene vediamo vediamo ciao a tutti ciao